Bonjour à tous et bienvenue dans Échecs et Maths, qui revient cette semaine sur le championnat du monde. O numero 1 mondiale Magnus Carlsen conserva o suo titolo di campione del mondo dopo 3 settimane di competizione. O suo challenger Fabiano Caruana l'aveva fatto straziare sino all'ultima. Non aveva pigliato la soprana in de oggi di partite lunghe giocate, eppure ognuno ha avuto le sue opportunità. Nella prima partita, Magnus Carlsen pare aver ritrovato un genio che otteneva vinto sugli ultimi anni. Realizza una partita dell'altro mondo e piglia un vantaggio conseguente con i neri. Ma in punto ne conclude, o dubito che l'ha imbaito tutta la nada o richiappa. Fabiano Caruana, reputato per la sua solidità e il suo sangue freddo, resiste e strappa la parità. Da qui l'andatura di un match da cambiare. Qui anche Magnus Carlsen si inticcia spesso a preparazione di Fabiano Caruana. Sta anche per perdere una partita a zero, una vera trincata di un match. In una posizione che pare uguale e senza potenziale, Fabiano Caruana giunge a superare il campione del mondo. Solo una fortezza miracolosa e una lotta accanita lo salvano di disfatta. Dopo i due giocatori avranno qualche possibilità di mettere a pressione, ma il suo grado di precisione è tale che né l'uno né l'altro parvengono a fare decisioni. A suo livello qui, i meccanismi di difesa non si possono quasi mica francare. A fine di scontro avvicinandosi, i due giocatori si increspiscono. Magnus Carlsen pare di più in più irritato, ciò che spiega forse la sua decisione inabituale dell'ultima partita. Magnus Carlsen, conosciuto per la sua combattività, propone a parità al suo avversario da 30ª mossa in una posizione superiore. Ma il campione del mondo non è convinto e Raberello non ha una scelta. Risponde alle critiche degli anziani campioni del mondo Garry Kasparov e Vladimir Kramnik e qualifica i suoi pareri stupidi, che stimava le sue possibilità buonissime per i match di spartire. E a seguito gli ha dato ragione. Magnus Carlsen sovraneglia completamente il suo challenger in cadenza rapida. Vince tutte le sue partite. Magnus Carlsen può soffiare, la sua supremazia mondiale è intatta. Vince il suo quarto campionato del mondo. Zhu Wenjiang est une championne du monde d'une combativité extraordinaire. Menée au score par Katerina Latna, elle va placer une superbe attaque de mat. Avec les 3 pièces lourdes sur la même colonne, on devine que ça va chauffer pour le roi blanc. Sans oublier, regardez, la force du fou posté en B7 et qui contrôle la grande diagonale. Alors, c'est au noir de jouer. Admirez l'œil du maître. Tour prend G3, échec au roi. Un puissant sacrifice de démolition. Pion prend tour. Maintenant, la seconde tour prend encore en G3. Échec au roi. Le roi blanc tente de s'échapper. Par exemple, roi F2. Voyez-vous comment continuer l'attaque de mat? Tour en G2, bien vu. Échec au roi. Et ici, voyant le mat arriver, la championne russe avec les blancs abandonne la partie. Par exemple, après roi E3, eh bien, dame G3, échec au roi. Tour F3 pour parer l'échec. Les noirs jouent et mat en un coup. À vous de jouer. E prend F4, échec et mat. Zhu Wenjiang revient dans le match et finalement gardera son titre de championne du monde en remportant les départages.